Sì, di questo girone quello che si può dire è che per adesso sembra ben delineato, siamo in 8 ma il girone è spaccato in due, ci sono 4 squadre di buon livello che se la giocheranno per entrare nei primi 3 posti dei playoff e 3 squadre che purtroppo al momento sembrano poco attrezzate. C'è da dire però che con la formula dei tesseramenti sempre aperti non sai mai che squadra incontri, perché paradossalmente la settimana dopo potresti incontrare una squadra totalmente differente che con i tesseramenti si è rinforzata, quindi per il momento il girone sembra però spaccato in due. Sulle 4 squadre che si contenderanno i playoff posso dire il Moccia Fruit lo conosciamo perché 3 anni fa giocammo con loro il playoff dolce che ci portò in Serie A. Hanno prevalentemente giocato sempre alla Stella Azzurra, quest'anno hanno cambiato sperando magari di incontrare un girone un po' più semplice, immagino. E il Cam Lucarelli e l'Auto Invest sono una squadra dove abbiamo anche parecchi nostri ex giocatori e il Bar Crystal sono tutti ragazzi di Casalpalocco, siamo tutti di zona, anche oggi è stato un piacere giocare con amici e anche un paio di ex giocatori nostri, quindi noi 4 ci giocheremo l'ingresso nelle 3 dei playoff e sperando che sia sempre leale e un campionato aperto, ecco. Noi sentiamo la responsabilità di tornare in Serie A anche perché siamo una squadra da Serie A. Purtroppo abbiamo visto che però con queste formule arrivare primo o secondo o terzo paradossalmente cambia poco. L'anno scorso la squadra che ci è arrivata sotto nel girone oggi gioca in Serie A, che è la Mr. Jeff, la Gen Fitness, e noi pur arrivando primi purtroppo ai calci di rigore siamo andati fuori nel playoff. Ci sentiamo da Serie A, siamo una squadra da Serie A e sappiamo che ahimè basta sbagliare una gara per buttare tutta una stagione alle ortiche, quindi la regular season è importante poi per arrivare solidi e saldi nelle partite dei playoff, che sono quelle che contano. Grazie mister, buonasera.